Facciamo le figure di merda C'è di nuovo lui Adesso aperto eh Dammi tre cosette figa culottette Dammi quella cosa che me lo fa rizzare E' un po' di sabone ci vuole per farlo scivolare Che è successo? Si è suicidato? Ma quella che è granata forse Boh Mi ha radiato Vedi faccio le dirette? Tammo! Figura di merda subito Ma vai cagare Cagare nabbo di figa Nabbo se nabbo Cosco regina Ops Radiato La prima botta Ma vai cagare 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 Procettate Procettate Well done, 6-4. Radiato. Acuitato. LOL. Eeeh, che kill che mi ha fatto. Sono 70 euro qua. Bene bene. Ehm, nel frattempo faccio qualche Colosseo io. Gian Gian, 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 Gian. Silenzio, mantenere il silenzio. Sshhh! Beh, porca troia! Gian, Gian. Ah, è questo il Cogro. Gian, Gian. Gian, Gian. sentite quell'altro, quel punto è dal nudo Shhh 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 Ssss Io ho vinto la missione Shhh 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 Non Radiato No, per ragazzi Skib, malato Che coioli Oh yeah, baby Oh yeah 90% Madonna per fare 600 mega No, ma non è solo per quello Ara che è oltre 600 mega Ti deve mettere Ti deve riportare tutto il gioco da zero Deve fare tutta la verifica dei file Non hai 600 mega da scaricare Ci metto 6 minuti a scaricarle Neanche Sei ancora alla verifica Sgib Dovrei aver finito Adesso vediamo Guarda lì che kille che mi ha fatto Violenta E' stato facendo il download Un minuto Headshot Con la pistola Adesso sto scaricando Gian Gian I 600 mega di lingua Adesso Sgib va a manetta Con la sua Ultra vibra 37 1 44 45 49 50 Cos'è 600 eh? 653 70 75 poi c'è anche il fatto che ormai ho tutto settato conosco bene il gioco perché sarebbe un casino se fosse da capo se io faccio in giapponese non c'è un casino aletto è sopra, installa l'accionamento quando si incazza c'è un gioco i trocchi la spada tiro fuori la spada si vieni a chilla e ti dice di dire ma dai mono luca immagino E' un sacco di cazzo! Settilo mica come cazzo che c'è da ridi Bello round questo C'è un genio? C'è un genio? C'è un genio? Come dice Goku Non è che? Non è che? C'è un genio? Fa senso vederlo in un blazer adesso Eh si eh Io ci sono il petto Ok finisco sto round Speriamo vincendo perché sono 1 a 1 Mi sono al telefono C'era Il genio è di punto serie C'è qualcosa Io sono qua che sto giocando con il giugale Gli ho spredo in faccia Come out Zambino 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 Ok ragazzi io sono pronto Voi pure mi sembra no? Sì mi hanno appena buttato fuori Ok ok Lo sgibastro c'è sì? Sgibastro No l'hanno chiamato Aspetta un secondo Allora aspettiamo Ma in vita intanto Ok Nel senso non faccio un altro round al Colosseo Boh non so quanto Resta già Ma sì dai faccio un altro round al Colosseo Ecco che riparte Forse è di nuovo lui vediamo Eh sì è sempre bene Ma qui dovrebbe essere più rapida perché non ci sono i pilastri Infatti c'è La prima kill Minchia lo sto ammazzando in tutte le salse a questo qua Sei il solito, sei l'unico a giocare a questo o cosa? Questa è l'ultima per me, glielo ho detto, lui mi fa, nice, ok, stop, interrompi matchmaking, Sgib non dà segno di vita, vero? No. Sgib, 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 io sono in diretta qua. Sgib, allora invita amici, Gian Gian, ci sei? Invita. Mi sono ritrovato la mia lobby, party in inglese qua, con Sgib dentro. Lui. Sgib mi ha detto invita, ti è arrivato il mio invito Gian? No. Ti rinvito. Allora, non è che ho sbagliato, ho invitato un altro a posto tuo. Adesso è arrivato. Forse ho invitato un altro. Io ci sono. Ok, Sgib si è visto, allora ci siamo tutti. Eccoci qua. Siamo venuti fin qua. Se venite di qui, se venite di qui, vi facciamo un culo così. Se venite di qui, se venite di qui, vi facciamo un culo così. Vi facciamo un culone così. E dall'altra parte rispondono, noi abbiamo le cheat, noi abbiamo le cheat, e il culo però non siamo così. E noi ti segnalano. Chifosi luridi bastardi. Mamma mia. Pezzi di merda. Searging. Adesso anche Sgib con il gioco in inglese. Invece io lo metterò in giapponese. Ora aspettiamo Gianni che lo mette in giapponese. Si, si, si. On each one. Connected to match. Pilot, Pilot versus Pilot. Relic. Are you ready? Relic. Che nemmeno di là? Allora, al momento non conosco un cazzo di nessuno. Questo è italiano penso, no? Il primo dei nostri. Un po' per me. HIT. Udio quel capperone. Sky? Sì. Ah quello che ti sei mitigato. Perca puttana, è vero? Ti sei che mitigato quella l'ultima volta. Piùati contro i piedi. Eh devo campanare perché devo finire il giochino su... Sì. ecco scritte che inizia subito preparate preparate e muoio come un coglione oh my god anche i lettini benissimo ma guarda questo ancora vittia ne giri la morte ne giri la morte vaffanculo a me ora la pistola smart vai che si va ora bestemmia no smart move vaffanculo vaffanculo secondo giro vaffanculo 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 Non pensavo che potessi fare inversione Una pistola smart di nuovo, attenzione Yes, si crepa, sto giocando come una merda Ah boh, lasciamo perdere Che schifo che fai la pistola smart La più amata dai nabi Sì sì, ah beh capisco perché anche Ma come cazzo non può mettere un'arma con l'automira Cioè è impensabile questo X double kill Ragazzi sto crepando Niente non sto giocando Eh da prima Non ci riesco a giocare, non so perché Oddio adesso si è finita Cioè è facilmente proprio Devo comparare un po' di più, ok Cioè per colpa mia sto per giocando Oh, ho crepato di nuovo Non ci credo We haven't lost yet Let's show them what the 6-4 can do Oh, ho crepato di nuovo Oddio questo qua è invisibile che palle che mi fai venire Vabbè vabbè ma fa bene core che tanto ci sono i suoi camperati Fa sì bene Menomale che diceva che non si usa le altre air perché se no non ci fa giocare a noi Niente non mi riesce nulla quello da qualsiasi cosa voglio fare Vado di caro capito Vado di cari Mi chiamato una scuola. del cazzo questa...pistola del cazzo ma io dominated infatti si vede il punteggio che sto facendo ma guarda è questo questa pistola ma perchè è andato dall'altra parte vabbè che punteggio di merda guarda quello sky ha fatto più schifo di me che era peggio ma si... si vantava che schifo che fai la pistola smart ma io lo scrivo eh ma non è che citta questo qua guarda che ha fatto una kill non mi convince tanto il primo di loro eh un po' mi puzza ragazzi ci sentiamo topo ciao peppi ciao buona segnalo non mi convince tanto guarda segnalo no perchè ho già vado di me è russo io sono un rozzo io sono un rozzo io sono un rozzo cazzo non ha finito la missione lo segnalo anch'io me ne fa continuare cazzo dagineee con sta spada meno male quello la si vantava di essere un pro ehm si ti ricordi l'altro giorno no? ehm? e poi non so che cazzo te ho detto di quelle stronzate che sparava gioco con questa perchè sennò con l'altra non vi lascio uccidere nessuno madonna è una cosa simile ti ha detto si è madonna mia meno male guarda campero perchè ah ecco campero perchè così non faccio meno kill che cogliona devo mettere i 6-4 però io i 6-4? yes i 6-4 sono barker sì wine body whiskey hey care for some moonshine all for the 6-4 sheer king for players what can you do for us mercenary? starting server estimate white n9 8 7 6 5 4 3 2 1 2 2 2 3 3 3 4 4 4 4 4 4 5 5 6 6 7 7 5 6 6 6 6 8 8 9 9 10 10 10 11 11 12 12 11 12 12 13 15 qualcuno che l'ho ammazza che qualcuno che mi venga che performance di merda che ho fatto vai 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 GiaGian arriva dall'alto se vuoi andare ad attaccare lupo ho il titan ok ok l'ho provato dai così ma ci sono già qua in attacco io eh ma l'abbiamo fatto in due ma non è meglio di loro difesa con il titan grande mina figlio ops sono morto però vaffanculo ho consegnato la bandiera dai sto titan porca troia che c'è chi sale col titan lasciamelo stare povero oh guarda la mina figlio proprio sulla bandiera appena la prendono crepano è un pentacolo che è la terra se in serio mamma ci sta laggando ma no guarda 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 eccolo la dan il Tocca a... tocca a... c'è ancora uno da sopra, è il mio. Ah, è il mio? BAM! Ovvia! Ecco, c'è io. Jiu-Jitsu qua, come si chiama? Chi ha la bandiera? Vai, vai, vai! Questa cazzo di bandiera, corri! Irla, corri! Rai, stavo utilizzando il laser. M***a, che cazzo di giro ha fatto? Hai visto? Madonna, per quanto! Ma che pelo! Per quanto l'ha presa. E dopo, ho spuntato il mio laser. Non è nulla. 3-0, garso. No, bravo. Buon modo, stavi un bel montaggio. Il 6-4 Family! Vesci una ancora o... 16-4 anche, cos'è o... Ah, mi ha detto cosi. Capture gli Eni Flag! E perché non diamo la pistola Smart? WOOOOO, sono già arrivato ad attrapparti! Sì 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 Aiuto Ah il lupo che sto pulendo la strada io Grandissimo infatti mi sentivo braccato dietro no? Due ce ne avevi Granate, fucilate vabbè Che cazzo hai detto? Finghio abbiamo fatto una bandiera a testa Ora questo è la smart Prendiamo di questo è la smart Mica da quanto cazzo prende Già già come salta con le carcette Aiiiiiii Madonna questa ha fatta una doppia Hai visto come cazzo viaggio Skip Le caprette ti fanno ciao Beh dai 5 a 0 Eh direi Skip che giunta quel poveretto Ah perchè ha la smart Bastardo con la smart M'ho ucciso Sto figlio di puttana Dai anche un pugno Oh non è morto Eh ho visto ho visto Ti l'ho descrittiato per fin Eh chi è qui l'altro che rompe? Ti ho visto andare in mille pezzi Ti ho visto andare in mille pezzi Hai visto? Non c'è Un'espresso Non c'è Non c'è Un'espresso Le caprette ti fanno ciao Che puzza da cimice Mamma mia, cattiva Fatti un bide, cazzo Non fare come i francesi Che non si lavano neanche al cu- Ma taci, guarda, quando Quando l'ho visto ci sono stato Ti sia rimasto male? Minchia, cioè Cioè, non c'erano neanche il bidet No, non ce lo fanno il bidet, loro non ce l'hanno Eh, cioè, ci sono stato male quando sono venuto a saperlo Sti Danzanelli Eh, ci sono andato in Francia Sì, anch'io, ma... Eh, quando davo a cagare portavo le salvietiere modificate Eh, prendi il culo Però tu che cazzo devi fare? Eh, così, è una cultura loro Eh, c'è stato solo una volta che non potevo farlo Cos'è che ho fatto? Ho schiaffatto il culo nella doccia Mi sono fatto guido e veloce E loro sono preservatori dei tarzanelli, quindi... Minchia, hanno le bollette da pagare le mutande Capito? Proprio... Hanno un villaggio là dentro Catturo la bandiera No, scherzo, vediamo cos'è Connect to match Cattura... Capture the flag, ancora, che coglioni Boomtown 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 Sì, l'ho già sentito Sì, l'era Eravamo insieme quella volta Che c'era sto Noob Oh ragazzi, andate pure che... Sto io qua Mi sembra di averlo sentito uno Sto dietro Gli ho fottuto la kill Aiuto! Cazzo, non è nessuno dietro Sì, io c'ero Eh fighe, che cazzo aspetti Disgraziato Mi fai morire Mi fai morire Da putta la prenditura bandiera Sì, ma ce ne erano due Sparo uno, sparò l'altro Cioè, non è che ho una Disgraziato, disgraziato Monal che mona Isi un mona Oh, la costella smart ragazzoli Aiuto, arrivano Che... Che... Un abbone che sono Che scarso per... Sto sbocco Io ho il Titan ragazzi Grazie vini qua che sono qua Dove c'è la bandiera Vai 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 S*** che raggiata che gli ho faccia al muro Nooo, eh che palle Che palle Chiamo il titan tutte le volte Anche io il titan Che figata di voce che ha Quale hai il titan scusa Lo scorcio Mamma mia lo scorcio è troppo forte Ma dai Non faccio tempo a salire Che mangiato è demolito il titan Sono morto dentro Dai ci coglioni Comunque ci vuole un bel Titan che faccia il giro all'esterno Ok dai occhiamo perché qua ci sono Solo il titan nemici E' uno sopra a masse Adesso è morto Beh vabbè Mi è sparito da avanti Spari il titan Occhio che ne hai uno sotto Morto Morto Bene Per l'è un po' a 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 dove c'è la nostra bandiera tanto per sapere ci sono io ma mamma mia questo questo mastiff che ha fatto il delirio a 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 un altro nabbo che gioca con solo con lo scudo con il dion 6 4 6 4 vado di ronin a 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 ammazzato da centro morto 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 la granata però quel coglione col mastiff mi ha ucciso infatti ha preso la bandiera eeeh riconsegnata da gianna riconsegnata a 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 meglio che mi carichi il titan vai ma guarda questo a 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 matchmaking adesso matchmaking a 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 Ok! E' una granata di merda! Quella granata di merda! Chet'accavin! E' quella menta! La granata di merda è quella! beh cominciano ora io inizio con la pistola smart ero già dentro dietro al muro e lui mi ha ucciso vaffanculo guarda questo dai sposta il titan ma dio ma oh ho fatto il salto fascomi ho fatto andare dall'altra parte della titan nella mappa bay di proiettismo prendono NOOOOOO NOOO NOOOOO NOOOOO NOOO DIO PORCU DIO PORCU DIO CANE Sì E' quello che m'ha fatto a vedermi Mi ha preso tanto a culo Vabbè è inutile Già hanno quattro titan ragazzi Hai un estremo alla tua sinistra Già sono lì che mi aspettano i titan Eh se nessuno non li rompe i coglioni Eh non so Già ma io sono a piedi Sì sì Anch'io purtroppo No no ho preso nessuno Adesso cercherò di distruggere un po' i titan Sì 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 Ah ci stai danni un po' i titan VARIO CHAMP VARIO CHAMP Anche se gli ultimi della nostra squadra Gli ultimi due non ci fossero uguali Servono un cazzo Ah una merda proprio servono VARIO CHAMP Era lì che mi stava aspettando No ma vaffanculo tu e ste piggi di merda guarda Faccio un tentativo ma boh Ma vabbè sono tutti lì Un pilota friendly ha la flaga Vai che... Ottimo! Che è 1 a 1 non ci credo Dai datemi il titan porca muttana Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo io porto Recuperatela Non ci credo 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 A friendly pilot has the flag Tight and ready, call at any time Stand by for tight and fall A friendly pilot has the flag No! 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 I don't know what that is! di merda MA MA NON E POSSIBILE DAIIIIIIIIIII Il pilota ha il filo! Sì, sì, vai tranquillo. Eeeh, minchia li sto prendendo tutti. Sta facendo tiro al piatelli. Cosa ha scritto? Abbiamo dimostrato all'oro il team arrogante. Show with them e dimostrato all'oro. Gian Gian, vieni presto! La tolgo dopo la bandiera? Mi sa che mi tolgo proprio io adesso. Ah, stai staccando? Ok, che ora è? 18.47. Purtroppo le palle girate sto già sul... Quindi non va bene. Ah beh sì, stai poi male così. Purtroppo le palle. Purtroppo le palle. Purtroppo le palle. Purtroppo le palle. Grazie a tutti. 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 Enix. Fenix, è che fa? Niente. Grazie a tutti. No, non lo prendi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, no. Grazie a tutti. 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 Guarda, guarda. Grazie a tutti. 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 a tutti. , . , , and hold the hard points. Let's go, 6-4. Enemy captured A. B captured. Enemy captured B. A-B, plummeted Sweattletp partido. Take this for a three level. The enemy بعد A, captured it! Be captured! AAAA-AAAH! Smartest cheat game? C'è la, oh, sono tornato che avevo il telefono, vabbò Hai fatto una tripla di smart allora Gianna Sì, e infatti mi hanno finito Giustamente, giustamente Beh, ma li sto ammazzando anche con cosa Quella car Che culo Che culo Che c'è più cuidado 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 Oh, c'è più cuidado Ancora C Vabbè corretta oh ma basta adesso io non lo chiamo più il titolo lo lascio a crepare perchè qua i punti non li caga anima via quindi tanto vale è che mi stanno killando capito? abbiamo perso una partita di tutto eh non li caga nessuno i punti adesso io prendo B vediamo e dopo andrò a prendermi ah bravo andiamo su la vai ormai però c'è troppo troppo svantaggio cazzo eh sono stati minuti senza con tre punti oh sono appena uscito da B ce la stanno già prendendo cioè fa un po' te conto com'è la squadra com'è la squadra appena appena preso B eh i che cazzo ok puro che giro e su l' الذio che giro in Sto combinando un casino in B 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 Oh niente di ecco Oh tranquillano ancheci di nuovo C'è un cazzo di gioco di squadra Oh no Proprio zero Niente di amato ragazzi Guarda quantità in nemici E' un cazzo la pretana dicendo Basta solo distruggirli eh Vabbè Se non c'è squadra che noi prendiamo i punti Gli altri cioè appena noi ce ne andiamo Li abbiamo già perso di nuovo il punto Cioè vedete che c'è qualcosa che non va O giocano tanto per ammassare O giocano per fare Per tenere i punti Ai ai Allora Allora Come sono sette Sì. Vediamo se sono di nuovo loro, eh? Tutto è stato piano. Accettato la mia stagione. Capitura e guarda i punti. Andiamo 6-4. Capitura A. Capitura C. Capitura A. Capitura C. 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 Allora, prendiamo A e restiamo su, eh vabbè dai, ma adesso ci prendono B E non c'è nessuno su B, ma no, c'è qualcosa che non va qua No, vai Riprovo in A io Oh niente, tengo B, muoio, ce li inculano perché non c'è un cazzo di nessuno Cioè, tutti su A Vabbè Ma come è stato rotto il cazzo con queste granate? No, non ce la facciamo, niente, non c'è un cazzo di nessuno No, no, con una squadra così non fai un cazzo, anzi mi fa anche passare la voglia No, non crepare, coglione, va Sì, mi sta facendo la, mi sta passando la voglia Sta torretta di merda, oh Ma da mannaggia, guarda Oh, non ci riesco, neanche io, eh Cioè, voglio tenere un punto, mi ammazzano a tempo zero Non ci riesco, non ci riesco però non ci riesco Nahi, alla dalle Renegro un altro Non ci riesco, niente, va Non ci riesco, vai Oh, adesso io posso subire, resti subire Oh, Titan, 5 Titan, due Titan nemici mi hanno rotto i coglioni su B E i nostri, i nostri sono ancora su A con i Titan e ce l'hanno inculato ugualmente Cioè, renditi conto della squadra che abbiamo, non dico altro I Finding Nemici, come on, still win this Capturing B, 8 Capture Enemie M, B Capture e' un po' di più e' un po' di più va Ah, vai crepare! Guarda lì! Vediamo come mettono su quelle cazze di... ...le torrezze di B. È morto! Allucinante, allucinante! Oh, mettono torrette ovunque questi, eh! Credibile, Dio! Ma... Capiturare C! Provissare la squadra 6-4! Régrouperete il team up e mettete nel terzo! Ero devastato! Buono lavoro, Pilato. Ma che mi scopi il Tic così a cazzo?! Affanculo! Senti, una partita di merda 399, dai, fa un c***o Senti, una partita di merda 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 Senti Senti Senti, una partita di merda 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 Senti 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 Keep it going Sweet moves Sweet moves Grazie a tutti Grazie a tutti Two punch, nice job Triple kill Ready to knock them all out One punch, nice job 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 Two down We're winning We're definitely winning We're definitely winning One punch, nice job One punch, nice job One punch, nice job One punch, nice job way to work together team, good victory you Grazie a tutti. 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 Ok. The pronouncing. Match. No titans this time. Let's see what you got, six hole. Let's go. Let's go. Two punch. Nice. Nice job. Let's go. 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 You are dominating. You are dominating You are dominating You are dominating You are winning but not by much Let's show them 6-4 Sweet moves Let's show them 6-4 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 Keep it going Way to get a job done Thank you Let's show them 6-4 Let's show them 6-4 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No titans this time. Let's see what you've got, Six-Full. No titans this time. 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 We're winning, but not by much. Let's show them 6-4. That's how you pull through. It's a good win. Let's go.